Ah mio Dio no! Killer Queen Ehi Brian! Ciao Brian! Ciao! No no gente non corrette No! Crettino non correre che si scivola a bordo piscina Ma dai! Oh mio Dio no un pollice A parte che c'è una risoluzione che fa schifo No non insultare questo canale e niente Ciao Vive le Zeppelin